Eh, Jerry? Eh? Jerry, sì, hai comprato l'ultimo lubrificante per noi due? Ti ricordi? Sì, certo che l'ho comprato. Che mica sono incoglionito? No, mica peraltro, perché la ultima volta mi ha messo il Ferrero Rocher nel culo. Allora sai, capisco l'Alzheimer, però. Insomma... Senti, l'olio per capelli, non lo devi usare per i capelli, perché sennò io cometo in culo. No, spiegamelo, perché se tu me trovi in altro modo... Ma come sei volgare? E fra cinque minuti arrivano i nostri ospiti e non abbiamo ancora... No, non ci abbiamo manchi i Ferrero Rocher, toffi, che io ti al culo. Ecco. Ecco perché se... Ecco che. Se te ne scordate di comprarli, a forza dalle ambrosie. Ma, ma magari è pure colpa mia. Magari perché mi siedo e sento tutta quella pallottola. Ecco, vorresti dirmi che io non me ne sono accorta. Eh, scetto che non te ne accorti, ce l'hai sparato, giù lei. Queste battute da... No, senti, scusa, non volevo mancarti di rispetto. È solo che dopo tanto... Questa è battuta da camionista. E che ero io, scusa, da piccolo? È vero, me lo ricordo. Che cazzo ero da piccolo? Blimploo! È squillato il campanello.